Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nella Live Splash del vostro Maledetto Veneziano. Ultimamente sto parlando del riallineamento del peso, del riallineamento della massa fisica con il peso forma. Perché? Perché ci sono state parecchie persone che per motivi o altri hanno avuto post-Covid, post-Siero 3, ho avuto persone che mi hanno contattato con ben 3 vaccini e si sono beccati il Covid con 40 di febbre, no? Chiaro che è karmica la cosa, non è che possiamo saltare il fosso, se uno è obbligato a fare i vaccini per lavorare, li deve fare, se no non mangia più. Però il problema è che poi ci sono delle conseguenze importanti, ve l'ho già spiegato che a livello karmico c'è gente che può fare 20 vaccini e non gli succederà niente, e parlo per esperienza non perché ho fatto 20 vaccini, ma perché ho visto cose particolari nella vita. E poi c'è gente che ne fa uno e chiaramente poi arriva il karma che porta il conto. Però quando si riallinea il peso, quando si cerca di ritornare nel peso forma, perché per questi 2 anni magari si è sempre stati attaccati a Netflix, a Prime, a Walt Disney, insomma, si è fatto dei film mentali e i popcorn andavano e il bimbi andava come un missile, si prendevano tutte le scuse interiori per poter mangiare e stravaccarsi come dei sacchi di patate. Beh, arrivati a un punto, no, il corpo incomincia a chiedere vendetta, a chiedere giustizia. Ma è chiaro che non è che un circuito salva la vita, aiuta sicuramente, aiuta sicuramente a entrare nella giusta ottica per riallineare il peso, perché il circuito lavora sul corpo eterico, il corpo eterico dopo un anno e mezzo più o meno, incomincia a fare clic e di conseguenza il corpo materiale, se l'impianto eterico è stato costruito bene, se tutte le cose funzionano a dovere, si dovrebbero avere dei risultati importanti. Però il corpo eterico non è che si aggancia al piede o allo stomaco, si aggancia al cervello. E il metodo migliore per dimagrire, a riallineare il peso, è usare il cervello. Lo ripeto, il modo ideale per riallineare il peso è usare il cervello. mm. Non è un segreto, non è fare sport, uscire e logorarsi i tendini e via dicendo, ma avere una sana alimentazione. Ma questo non viene giù dal cielo gratis, come vi ho già spiegato tante volte, Dio può alzare, può darvi il vento, il sole, ma le vele le dovete alzare voi. Quindi siete voi che dovete costruirvi quella schiera, quel castello di circuiti che poi, adagio adagio, nel tempo, in modo invisibile, continuano a lavorare nel corpo eterico e darvi quella scintilla al momento giusto per poter poi incominciare ad avere il coraggio di non aprire più il frigo a qualsiasi ora. È chiaro che non è facile, nessuno ha detto che è facile, ma nella vita da qualche parte bisogna iniziare. E se non volete avere problemi di infarti, se non volete avere problemi, non so, cardiovascolari, se non volete avere problemi di aneurismi, insomma, qualsiasi di muscolari, insomma, qualsiasi tipo di problema che viene influenzato da, e poi chiaramente anche estetico, perché oggigiorno il mondo vede le persone leggermente in forma o magari anche sottopeso, le vede con un altro occhio che se vede una persona abbondante. A me personalmente persone abbondanti sono sempre piaciute, no? Perché mi ricordano un po' l'abbondanza spregiudicata. Però è una questione poi di estetica. Però per la maggior parte del mondo le persone un attimino magre, un attimo giù di peso, mettiamolo giù così, sembrano che sia per la maggiore, che vadano per la maggiore. La prova costume ne è un esempio palese. Ma allora cosa dobbiamo fare? Beh, dobbiamo cercare dei circuiti che ci aiutino. Quando inizia a scattare l'ora X, che diciamo da domani chiudo il frigo, butto il bimbo nella spazzatura, il bimbi, scusate, nella spazzatura e tutte quelle strategie per poter incominciare ad avere un'alimentazione sportiva, un'alimentazione sana, un'alimentazione
vigorosa, allora ci vuole una salute mentale forte, perché se no avete dentro spazzatura. Cioè, se voi in casa mangiate spazzatura, no? Che poi vi mettete il fiocchetto. Sapete, io conoscevo un grande venditore. Lui riusciva a vendere qualsiasi cosa. E un giorno gli dico, ma tu come fai a vendere le cose? Beh, io anche alla cioccolata gli metto una bella carta, un zucchetto e poi la vendo. Quindi tutte quelle persone che per dire, per fare, per mangiare bene, hanno sempre inciocchettato anche la spazzatura, no? E poi guardano i figli, sono obesi, no? Beh, a questo punto bisogna avere un coraggio da leoni, ma anche un'intelligenza da leoni, perché dimagrire e riallineare il peso non bisogna certamente essere degli ignoranti, a meno che non sia in un campo di concentramento. E allora il vostro marietto cosa vi consiglia? Se avete visto le altre pillole che sono importanti, il vostro marietto vi consiglia anche di utilizzare le 72 forze angeliche per darvi quello stimolo, quella scintilla, quell'aiuto nel corpo eterico che quando accenderete il motore per dire basta, chiudo il frigo, non vado più a comprare cibo spazzatura, non vado più a comprare le merendine, non vado più a comprare, insomma, tutti quegli oggetti materiali che vi hanno condotto sul baratro, no? Dovete avere anche un colpo di fortuna e una scintilla interiore per trovare anche la strada giusta per alimentarvi in modo corretto. E questo circuito sicuramente, visto che sono le 72 forze angeliche della conoscenza, della sapienza, del fare, mettiamolo così, vi possono dare una mano. Quindi questo è sicuramente un circuito importante perché quando vi arriva la scintilla, poi dovete anche avere la forza di attuare una strategia per farvi avere la forza di perdere il peso. Quindi attivate questo circuito, se non sapete come fare andate a vedere la pillola, mi raccomando metteteci sopra magari anche un piccolo intento nel modo con scritto ad esempio quando avverrà l'ora X dammi la forza, dammi la possibilità di o incontrare un bravo alimentatore o di ascoltare bravi consigli o di cercare un bravo sito web che mi dia dei consigli sull'alimentazione. Se non avete un grande budget finanziario, la cosa diventa un po' impegnativa, ma il miracolo si può fare. Io ho visto con i miei occhi quando avevo una ditta di alimentazione, persone in 6 mesi di perdere 20-30 kg. Sono stato contattato da dottori che volevano conoscere il mio metodo. Quindi, se volete, in un certo senso, non la prova costume o il matrimonio, perché dalla maggior parte a me veniva gente che andava al matrimonio, si voleva preparare, o la prova costume, ma se volete veramente pianificare per 5, 10, 15 anni un'alimentazione corretta, il Marietto c'è. Bene, grazie cari amici e alla prossima, ciao.